Vieni a tutti 5, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Pa, pa Pa, pa Pa, pa Pa, pa Sì, vedi E facciamo Pa, pa, pa 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 4, 4, 5, 6 Il rato vivo 1, 2, 3, 4 Vamos All'altra Abra All'altra 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Sì, rato il dico. Uno, due, uo, unico, zikero. Pa, pa, pa. Uno, va. Tre, uo, dico, zekero. Pa, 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 zikero. Alto, l'uerta, poco. Vanno ragazze! Tu e lo braccio si chiede! Un, due, tre! E facciamo così! Un, due, tre! Un, due, tre! Un, due! Un, due, tre! Un, due... Ehi!